Buongiorno a tutti ragazzi, questa volta una domanda che tante persone diciamo hanno posto, cioè se la carne bianca fa male. E diciamo che mi sono fatto dare una risposta da due o tre esperti online, dottori giustamente, e quindi hanno detto che giustamente sempre mangiare una quantità normale e che diciamo mangiare pollo o tacchino, specialmente se cucinati, diciamo, nel modo giusto, ragazzi, sono veramente ottimi, quindi non fanno male alla salute. Quindi basta togliere la pelle, ragazzi, che è la parte più, diciamo, grassosa del pollo, quindi la carne bianca pare faccia molto bene e rientra nell'alimentazione, diciamo, seguendo anche una dieta ipocalorica. È un alimento molto digeribile che fornisce all'organismo un buon apporto di proteine di cui abbiamo bisogno. Questo tipo di carne, dicono, è povera di colesterolo, quindi sta tutto nella pelle, quindi basta togliere la pelle, ragazzi, e il gioco è fatto. Quindi è ideale per chi soffre di ipercolesterolemia e apporta anche benefici al fegato. Insomma, è dal punto di vista medico, diciamo, è un alimento a cui non si dovrebbe rinunciare, quindi non ha molti grassi saturi, quindi è buonissima da mangiare. Quindi non, l'unica cosa, ragazzi, è che non dovete farla bruciata, cioè nella padella non dovete fare quella crosticina perché è cancerogena, quindi dicono è meglio cuocerla, diciamo, bollitura, a vapore e a forno. Queste tre cotture vanno benissimo. Mentre è sconsigliato, come avevo detto io, la cottura alla griglia perché tende a fare quelle bruciature che possono essere, diciamo, cancerogene. Poi per quanto riguarda è diciamo ottima sia per fare la dieta sia per anche chi non la fa e apporta le stesse proteine che apporta la carne normale di vitello, quindi con la differenza che diciamo un po' di ferro in più, ma nulla di che, quindi è ottima, quindi può essere consumata con tutta tranquillità. Quindi pollo, coniglio, tacchino, tutte queste le carni bianche in generale, private della pelle, ragazzi, sono ottime per la salute, quindi non fanno male, quindi potete mangiare pollo, tacchino, tutte le carni bianche che volete, basta che togliete la pelle, ragazzi. Quindi diciamo che mangiare questa carne è come se, diciamo, per la salute, l'obesità, patologie cardiocircolatorie o renale, diciamo che bisogna limitarsi nella giusta quantità, non è che mangiate un chilo di pollo, cioè uno che sta a dieta più o meno 200-300 grammi vanno benissimo, quindi diciamo che 200-300 grammi anche per chi è mangione, diciamo, vanno bene. Quindi sempre, come ho detto, la cottura è quella che conta, quindi non metteteci un sacco d'olio, è normale, quindi fatela semmai a forno, pure la coscia di pollo la togliete la pelle e la fate a forno, quindi va bene. Ne potete mangiare anche due con un bel contorno, quindi il petto di pollo ne potete mangiare anche 300 grammi perché come vedete pure questo nella foto è pulito, si può dire. Ciao Carolina, buona giornata. Quindi diciamo che le carni bianche in generale tutte, ragazzi, fanno bene, quindi non fanno male. Quindi possono essere consumate tranquillamente 2 o 3 volte alla settimana. Basta che togliete la pelle, il colesterolo è compreso nella pelle, quindi una volta eliminata la pelle, ragazzi, è tutto salutare, quindi non fa male in nessun, diciamo, in nessuna maniera rispetto alla carne, diciamo, di vitello che comunque porta grassi saturi maggiormente ed è molto molto più pesante per la salute, quindi l'ostruzione delle vene e tutte queste cose che sappiamo. Sì, si deve togliere la pelle, sì, poi la puoi mangiare 2, 3, 4 volte a settimana tranquillamente, basta che non c'ha la pelle. L'unica cosa è che devi fare attenzione a non farla grigliata sulla piastra perché
dicono che diventa poi cancerogena se la fai bruciacchiata, capisci? Quindi la puoi fare a vapore, puoi fare le cosce a forno, quindi il petto di pollo te lo puoi fare sia a vapore oppure a bagnomaria con un po' di aglio, prezzemolo, e puoi mangiare anche 300 grammi tranquillamente. L'unica cosa, il colesterolo nel pollo è solo nella pelle. Una volta tolta la pelle, stiamo a posto. Quindi pure io, ragazzi, non dico che lo mangio tutti i giorni perché diciamo il pollo a me piace, però tolgo sempre la pelle perché è quella che diciamo porta problemi di salute. Quindi prendete due belle cosce, togliete la pelle e ve le mangiate. Un po' di contorno senza pane e fate pure tipo una dieta, va? Come sto facendo io negli ultimi 2 giorni, così sto facendo, prendo due cosce, le tolgo tutta la pelle che c'ha e le faccio bollite oppure a forno, poi dipende da uno come le vuole mangiare, quindi bollite, diciamo che dopo quell'acqua la prendete e la buttate, perché se ci fate caso esce sempre quel grasso che galleggia sull'acqua, quindi la buttate e fate ribollire, così è ancora più salutare. Io faccio una prima bollitura, butto quell'acqua, ne metto altra pulita, la faccio bollire e poi diciamo faccio scolare e poi me la mangio normale. Quindi, oppure potete scegliere di farla direttamente a forno. Una volta spellata la mettete a forno, quindi togliete tutte le parti grasse che vedete e potete mangiarne quando ne volete, anche 300 grammi. Fate un bel contorno, pomodoro, cetriolo oppure qualche cosa tipo minestrone. È un alimento, diciamo, sano. Io ad esempio sono 3 giorni, ad esempio, che mi sono messo a dieta e sto mangiando minestrone, pollo, tutto questo qua senza pane e senza pasta. Lo so, è un po' duro, però se si vuole perdere peso purtroppo un po' di sacrificio ci vuole. Quindi tolgo la pelle, a volte compro la coscia, a volte compro il petto di pollo, a volte il tacchino, quindi cerco di variare la faraona, cioè, il coniglio, anche il coniglio, ragazzi, è ottimo, quindi anche il coniglio rientra nelle carni bianche, oppure ci sta la coscia di tacchino, la fesa di tacchino, quindi diciamo che potete fare 2 o 3 volte la carne di pollo, 2 o 3 volte il pesce la settimana e una volta alla domenica mangiate normale. È una dieta, ragazzi. Diciamo che voglio fare così, cioè 6 giorni mantenermi e la domenica mangiare normale. Diciamo che un amico mio mo ha fatto così, l'ha fatto per un anno, ragazzi, è sceso proprio parecchio, ma ha perso 65 kg. Non so come abbia fatto, ma ci è riuscito al finale. Era proprio grosso, grosso, eh. Facendo così, come ho detto io, ragazzi, mangiando 300 grammi di secondo, con un po' di verdura vicino, minestrone, insalata, vabbè, le verdure non fanno ingrassare. E mangiando poi la pasta e il pane solo la domenica, in un anno questo ha perso 65 kg. Sì, sì, anche il capretto, l'agnello, sì, sì, anche questa è carne bianca, sì. Giustamente, come sempre, le parti più grasse togliere il grasso visibile, questo è chiaro, quindi capretta, agnello, tutte queste qui che pensi come carni bianche, anche il fagiano, queste cose qui più selvatiche, diciamo, sono carni bianche, quindi le quaglie, ci sono tante cose che sono carni bianche che poi dipende anche dalla zona, eh. Già a Salerno non trovi, che ne so, il fagiano, la faraona, già è più difficile. Mentre al nord trovi già questi animali qua un po' più particolari. Però tutti questi qua sono la lepre, ad esempio, la lepre è carne bianca, quindi però già a Salerno trovare una lepre, ragazzi, è quasi un'impresa, quindi diciamo che qua si trova molto il pollo, giustamente, puoi trovare il capretto, l'agnello, questo sì, il coniglio, ma già se andiamo sulla faraona, sulla lepre, qua è molto difficile. Cioè non è che lo trovi così facilmente. Vabbè ragazzi, vi auguro buona giornata e ci sentiamo più tardi per un'altra notizia. Ciao a tutti, ciao.